Ma devi girare, devi girare Eccoci Paolo ti muovi e tanti Ma è uguale, non si... Prendiamo la air Si prende la air Ehi, casomai rimanete qua Ma ci sono le fie Certo, dove ci sono campane ci sono Dove ci sono le campane c'è le fie Paolo dai A voi No, fammi salutarvi e vivendo Ciao E buon lavoro Ti mancherà tanto dalle norme Quando voi Andate qua a passare Grazie, grazie, ragazzi Ah, che bellezza Grazie, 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 ragazzi Grazie Dai, si perde la air Paolo Si prende la air Paolo Eh, Paolo Fami andare a salutare la cucina Dai, Paolo, andiamo Aspetta, diciamoci Ciao E non ti dimenticare i palerboli La sua custodia, vai Dai, andiamo, andiamo Dobbiamo fare la foto La foto Deve prendere l'aereo per forza Ma che il riccio com'era? Questa l'ora, tanta cultura Dai, ma andiamo Andiamo, andiamo Che se non prendiamo l'aereo Che la spaghiamo pure noi Ma davanti, davanti Che si vede l'aereo insieme Ah, no, no No, no, no No, no, no Paolo Dove stiamo a mangiare? Guarda, foto di gruppo Da minichello Andiamo, Paolo Viva, viva, grazie Ma sto attendo una com'era Ma mia Paolo, una con lui Ah, si è perso l'aereo? Sì, voglio Si è preso l'aereo Paolo In diretta pure Ah, eh Spera, facciamo il selfie Senti, io riprendo minichello E mi calma Arrivederci Ciao, arrivederci e buon viaggio Ciao Buon viaggio Buon viaggio Buon viaggio Grazie, grazie Buon viaggio Ciao Grazie infinito Allora, posso faremo Che meraviglia